Sonia Consolo Giacotto Mi cerco Mi cerco in quel caffè Che odora d'anima Nel fumo della mia sigaretta Nel mio restare in un silenzio Appesa al tempo Mi è distante questa primavera Germogli vivi, petali chiusi e rose gialle Il suo sussurro Mi avvolge dentro Di fiato e occhi Per aspettarti al mio crepuscolo Solito posto E ci sarai Per il suo sussurro Per il suo sussurro